Settima e ultima corsa, premio MSG Euribia J&K Viaggi. È una condizionata per femmine di 3 anni, non vincitrici di 4.000 euro in carriera. 1 Domenica è Gennaro Mitrano, 2 Dream Lady Manuel Galeazzi, 3 Desi del Duomo Carmine Piscuoglio, 4 Dalida Ban Nicola Salacone, 5 Buena Vista BR Maurizio Cheli, 6 Danza Benedetto Marigliano. In seconda fila 7 Dakar B Sandro Miraglia, 8 Diamante Dorial Salvatore Valentino, 9 Divina del Sile Francesco Trolese, 10 Diana Mecker Andrea Vitagliano. Stacco della macchina, veloce Dream Lady, scende alla corda davanti a Domenica, mentre all'esterno è Desi del Duomo. Poi vediamo anche Danza, alla fine rompe Desi del Duomo e quindi rimane in vantaggio Dream Lady che passa i 200 metri in 15,1. Numero 3 Desi del Duomo squalificato. Domenica è. Poi in terza posizione lungo la corda è Diamante Dorial con all'esterno Buena Vista BR. Intanto la battistrada passa i 400 metri in 30 tondo tondo. Siamo sulla seconda curva con sempre la figlia di Marajà al comando, con Manuel Galeazzi in sulchi. Arriva al paletto dei 600 metri in 46,5. Passaggio davanti alle tribune, si sono formate diverse pariglie. All'esterno c'è il numero 6 di Danza che è seguita da Buena Vista BR, con la quale Maurizio Cheli sposta in terza ruota. Cerca di seguirla anche Diana Mecker, poi si avvicina all'esterno anche Dakar B. Intanto siamo a poco più di 1 chilometro dalla conclusione con Buena Vista che arriva al sulchi di Dream Lady, chilometro in 1,17 appena abbondante, mentre è in difficoltà Domenica è. Intanto ci prova ancora Buena Vista BR, ma è ancora salda al comando Dream Lady. Poi vediamo vicini anche Diana Mecker, prova la terza ruota Dakar B, ma di dentro guadagna posizioni importanti Diamante Dorial. Siamo a poco più di 200 metri dalla conclusione, è sempre in vantaggio Dream Lady che affronta in vantaggio la retta d'arrivo, si butta di dentro Diamante Dorial, poi ancora all'esterno Buena Vista BR. Ultimi metri, Dream Lady si difende, ci prova Diamante Dorial, ma Dream Lady viene a vincere su Diamante Dorial. Al terzo posto è il 5 di Buena Vista BR. Quindi chiude la serata Dream Lady Manuel Galeazzi, il treni di Eric Bondo per la scuderia RB Team. Rivediamo la retta d'arrivo con Dream Lady che deve difendersi da una buona Diamante Dorial che ha provato a attaccarla all'interno, mentre terzo è ancora il numero 5 di Buena Vista DR. Quindi vittoria per questa figlia di Marajà all'ultima di Cesena. E ricordiamo che il prossimo appuntamento è per martedì con un'altra serata del Tommaso Grassi Award.